Non devi farti nessuna visita? Ma va, ma questa roba non so da dove l'hai trovata Mettiti le cuffie per bene, pagliaccio Ma come che sei messe? No, questo è perché ascolto con l'orecchio e con la testa Sì, l'ho capito che lo stavi per dire Cuffie normalissime Lo vediamo tutti che sono messe male Non c'è bisogno di parlare dell'assurdo ogni volta, eh? Che fighe le cuffie così Immagino che tu sia appena entrato, vero? Eh? Si è appena entrato Ti stai specchiando, Dario Mario, starò prendendo il controllo, guarda No, no, Dario, ti stanno cadendo Ti si rompono gli occhiali, tra l'altro Guarda, starò prendendo il controllo, Mario Guarda A poco a poco mi stanno inglobando Non respiro, ho respirato solo da una narice perché gli occhiali si stanno infrangendo sulla narice Mentre le cuffie spingono Guarda, Mario aiuto Mario No Prendi le cuffie con le mani Prendi le cuffie con le mani Ma che di momento è? Dai, prendi le cuffie con le mani Che ti si rompono gli occhiali Usa le mani Mario Usa le mani, Dario Usa le mani Usa le mani e voi non fatene un dramma Tutto è normale Sì, sei contento Sei soddisfatto Perfetto Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti